Pitch stop Non mi vedrete arrivare? Serva il guido e impara Non mi vedrete arrivare? Serva il guido e impara Guardate Ora festeggiamo Vai Serva il guido e impara Adesso lo prendo io Vai Serva il guido e impara Vai Meraviglioso Ora festeggiamo Adoro gareggiare Grazie a tutti Ciao a tutti Grazie.